musica Ciao a tutti ragazzi e ben ritrovati con la trentaquattresima puntata di Grand Theft Auto 5 e diciamo qui che dobbiamo andare da Davini e ovviamente siamo arrivati l'amore Mark Davis, cosa succede? Sono parte della squadra, è quello che succede? squadra? Non faccio squadra Devin Wesson è ancora in squadra? E' quello che Frank sta guidando Oh, oh sì, quello? Eh, guarda, ho aggiornato il cammino, ho chiesto con il tuo figlio Franklin e ho chiesto il tuo figlio di prendere il packer e incontriamo dentro del garage e andiamo a prendere i bambini di Palito Bay Ok, amore, bene, è bene, è una lunga passata mmm, bene guidiamo auto perciò e copriamo l'auto tra che stasera guidare auto non so proprio il massimo però speriamo non ci siano da fare troppe fughe o altro guarda che giri che mi tocca fare però dai c'è una bella ma un po' tozza eee via ho c'è sto qua che arriva contro contro la mano dai che c'è morì vai oi ops, guarda tu te esmaccato, tu te esmaccato, tu te esmaccato da nero e ora non eh, sperrbura senti la potenza arrivo, arrivo mi tocca caccia qua la mia macchina però guarda che bella gialla eh la la, senti com'è com'è cattiva senti come viaggia sta macchina mamma mia queste strade qua mi viene vediamo se riusciamo, come non detto, a non distruggere l'auto senti come robone senti come robone senti come robone oggi che non arrivo il treno fa fuori la macchina appena presa adesso ho trevor questo, guarda trevor Ora, carichiamo in retromarcia Sì, dai Vediamo quanto bravi siamo Via, via, via Ah, beh, tutti e tre Mamma mia Cosa che muaga un... Ah, tutte le macchine che mi ho preso Mamma Vabbè dai ragazzi, vi prendo il video se succede qualcosa di strambo Spero di no fare un viaggio tranquillo senza gente che arriva a sparare alle auto e quant'altro Vediamo di no Non devastare il tutto Qui sta a tutti i cavalli americani ragazzi Che bestioni Porta anche delle belle auto Vabbè ragazzi, io intanto sti qua stanno continuando a ceccolare Vabbè, io finora ho tipo uccisione e roba come 5 persone, distrutto 3 auto, ho fatto fuori un centinaio di lampioni Però per ora le auto è il nostro vovo Su rimorchio sono ancora salvo e perciò proseguo il viaggio Intanto sti qua continuano a ceccolare, lezzo metta roba perché devo guardare la strada Sennò sarei da fermarsi Se hai metterci su tutti i tuoi, io ho da guidare Vabbè, adesso non parla Uh ragazzi, è appena arrivato il coso della pulizia Hmm... Dai Franklin che riva e curva No non fermo niente E ragazzi era troppo Ho appena pensato Ma donna che lui questo viaggio Strano che non succeda niente Tacca ti arriva la poesia Dai Franklin dai Sì sì Come no Ma quanti Ah c'è una macchinetta sua Perché tocca a me adesso 8 Maledessi Sviri In teoria fuori 1 E fuori 2 Ancora Ah guarda già il caro a 3 C'è pronto per lavorare Furbo io Ma che cazzo mi vieni a dormire Mi chiamato la parola Ma No Cioè Dimmi ti cosa che serviva Che lui girasse verso De me in moto Non è che tornaria in rio Ah che sfonderia la macchina Adesso che cazzo Devo scamparmi Porca miseria E te me spari anche Dai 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 Manca solo qui Da for fuori Oh mamma mia Guarda gli dice duri però Speriamo E sono fuori C'è Moldi E Molin Moldi Ah beh Moto Cava perché non sei roba che ti vada a guardare Poi Stai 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 Procopio Procopio Segui il camion fino al punto di consegna Bene, così almeno guidiamo Anche noi Dai Trevor Te godito che non ti puoi star qua Fuck, fuck a me Fuck a me Guarda, guarda, guarda Guarda il tuo fuck Dove che ti vogliamo andare Guarda Che va a morire martire Ma senti, non sei buono Starsi su strada Occio che perdo anche il camion Che fagisce un camion Dai Dai, dai, dai Che ci siamo quasi Occio Non ce la va Molli, molli Si, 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 un attimo Aspetta un attimo Guarda, la macchina è devastata Aspetta che Che ci siamo quasi Molli, molli Cosa, c'è Cosa, c'è Cosa, c'è Cosa, c'è Cosa, c'è Un attimo Il corretto Il corretto Non c'è Ma Cosa, c'è Il corretto Ma e la situazione ha avuto. Il va a prendere il vostro money, investere il suo alfa-fond e rendere i fondi disponibili a un tempo perché il trasferimento non inducerà nessuna attenzione. Cosa è una forma polica di dire che mi viene robato? Mi f***i? È una forma corta e immaturale di vedere cose, signor Clinton. Let's go! E' ammazzabile. La maturità non fa per me. Franklin. Oh, da quando che non tornavo questo personaggio. Ci salviamo sempre noi. Un mucchio di macchine. Sì, ma ci sta appena a fregatura che un mucchio di macchine. Vabbè, andiamo a vedere cosa c'è da fare. Dato che vediamo se Franklin sia qualcosa da fare. No, non c'è niente da fare. Vabbè. E allora dovrà arrivare una qualche chiamata o qualcosa del genere. Mamma mia. Cuore il nostro corso. È un bambino di un attivo. È un comportamento comandante. Il ultimo usaggio è per fare una flighta a Norte, Yankton. C'è un signal di suo città in Los Santos, ma non è nulla. È. È il in una città uomo? È un problema di città. È un problema di fucka. Non, non lo so. È di più che parlare a Trevor. L'evolta più sicuramente dì lui in Medio. Ora vediamo te. È un po' di più. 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 De mia zia. ok andiamo quindi da frankie dato che questa dove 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 where is where is where are bestia che non ho un po' di strada tu ho fame tu ti incontro male adesso ah no ho fortuna vabbè ragazzi facciamo un po' di strada e andiamo c'era prostitute giù per di là ok lungo viaggio terminato non ho avuto gravi incidenti incidentosi aspetta che che metto via oh c'è che cosa da fare tra marza da ah bene fantastico fantastico oh my n-word ah what's up homie oh oh is that how you act when a friend makes a mistake huh no really oh oh so what it's just me getting hurt is that funny no man well fuck you i'm gonna put you in the fucking ground you laugh at me again man calm damn you're not long for this world if this is the way you fucking act you little jumped up motherfucker hmm poor franklin come on this man calm down it was funny at first man i made a mistake unfortunately man you fail it was fun all right i apologize i accept accetto le tue scuse ok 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 so let's hug it out mmm no ah ah right you're fucking gotcha oh fuck no i'm not funny fucking asshole fuck no me oh do you know fuck no you're alright oh i love you right but i would've oh oh fuck and that's the set you have some information for us about michael Michael fuck michael i hope is dead man i know yeah to make come on man tu due avevi un po' prima, ma che cosa succede nel nord di Yankton? qualcuno lo ha chiamato, chi? mio amico Ron ha incontato questi cittadini cittadini sono da Yanshan, in Cina e abbiamo alcuni problemi e si pensavano che Michael era un personaggio e li uccionarono e ora sembrava che li guardano in una città e ora sembrava che li guardano in una città vieni a mano, vieni a f*** yourself e vuoi che f*** di s***, è il tuo f*** di business, ok? è morto per me e la possibilità se e quando lo vedo sarà morto per tutti gli altri ehi come bro non lo faccio stai spingendo la tua fortuna cosa era? cosa era? niente a***** tutti a***** trevor è leggermente con i neuroni in movimento sentiamo l'erster va bene a***** eccolo qua ho detto non mi piace non mi provi non mi provi non ti esi ti esi costa molto per te e poi tu tu a***** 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 trec col cuoricino farya s*** trec il volto cioso mamma mia per persone che un'altra parte qua wow che fortuna anche il bidon il bidon patumiere cavolo è distantino però mi sa deve ancora avvicinarsi in attacca e la la che beato strada dovevo tenere la principale oh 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 ok qui ma va beh è qui dentro la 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 è è la Dovevo entrare in modi più silenziosi anche perchè mi sa che non ci sarà tanto tempo per salvarlo Anzi, entriamo in modi più da salto Oh ma sicuramente i cinesi sono molto dappertutto e non mori mai Oh la la si fa qualcosa così e così Merda schifosa Se lo proprio dovevo caricare adesso io E' maicol! E' bine lui e'la! Oh si è caduto un generacito Maicol! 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 No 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 no! Siii! Sì, io ho cinese proprio eh, quanti c***o si io guarda che ero misteri, proprio cinese, proprio per davvero. Oh, sì, morti. Ah, ma chilleria. C'è ancora vivo, oh ma, ti morisio o no? Qui guarda armiche e munizioni. Cosa fai qua dentro, bistec? Che c***o brutto bastardo? Ah, sì, beccasca così di schiena, c***o fai una botta. Dal mattatoio. Su quest'arma, ovvio. Un'arma, un'arma per lui, nessun'arma per lui. Un'arma per lui. Basta. Ok, ora c'è il giorno Dai che andando avanti prende un po' di ammunizio Ma quanti cazzo erano? Dai dai che siamo fuori, uh che belle macchine Bestia Si, ancora queste macchine che taglia la strada Mamma mia quanto che... Dai dai dai, super macchine giurito Che c'è il giù? Maledetti Bastardi Bastardi Ed ora è la vostra fine Perché la macchina è sistemata Oh, mamma mia che macchina La trennalina Ho il paio Ho il pick up Ancora gente Mamma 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 Ancora gente Sarei morti adesso E ancora La rota è giudata Mamma mia ragazzi Mi ha toccato fargli saltare i nari Infine può fargli saltare Infine Trevor ragazzi ha scoperto di questo Perché lui diceva di andare a liberare dalla prigione Noi Michael non li ha mai detto Si faremo un colpo andremo Perciò penso l'abbia capito da Diceamu così ecco Noi, se non vuoi parlare Noi, se non vuoi parlare Cosa vuoi Devin Weston Weston? Noi, non vuoi Cosa vuoi? Noi, non vuoi parlare Noi, non vuoi parlare Ma che non vuoi parlare Si diceva che Non vuoi parlare Ma che è un ragazzo Non vuoi parlare Non vuoi parlare Non vuoi parlare Ma sei Cosa vuoi? Guarda Franklin Tu avrai il vostro Ok? Con la sona Tu avrai anche un'e E ho un altro Signor Eccoci qua Arrivati Ci sono già abbastanza dei bravi Trego rimpazzito Una decisione I was running with a crew of crazy motherfuckers with nothing to lose I saw it out A future for me for my family I took it You took it? Man you burned every motherfucker you've ever known It was that or die Look I know it sounds cold I don't expect you to understand it Not yet but you will When you got ties of your own Look you wake up one day And your legs They just give And you just can't run anymore Hmm All right man Look You watch your back All right? When Trevor finds out you're still alive I don't know what the fuck he gonna do Don't worry about Trevor He's not gonna get near me Hey Insomma You watch your back You hear me? Dog It ain't me he coming for We're straight it's you dog It's you I'm just saying Hmm Franklin sempre tipo tranquillo Eh Trevor Cazzato nero Sarà buono aspettarlo dentro casa Bestie ragazzi Va forte una doccia va E così Carne fresca Va bene ragazzi Niente direi che anche per questo video è tutto Adesso vediamo un attimo La conclusione Ok Bene Va bene ragazzi Eh Adesso non so Eh Salto sulle scale Perché è divertente Bene Commentate Iscrivetevi e lasciate un bel like Vedremo cosa succederà C'è una S che la impegna Andiamo a vedere Giusto per Eh si Buonanotte Mi dobbiamo andare fuori Giusto per un po' di così Creare un po' di suspense Andare a vedere Cosa ci aspetta Chi è sta S qua Solomon Hmm Solomon Solomon Va bene Andremo nelle prossime puntate Bene ragazzi Ciao a tutti E alla prossima Ciao ciao